Eravamo rimasti a pagina 195. Gli aneddoti sulla imperturbabilità di Pierrone sono innumerevoli, Diogene Laerzi è come sempre il nostro informatore prediletto. Pierrone era indifferente a tutto quello che gli accadeva intorno e con molta probabilità era anche un po' noioso. Se durante la discussione il suo interlocutore lo abbandonava, la cosa non lo preoccupava minimamente. Proseguiva imperterrito a parlare e a fare domande. Un giorno, mentre passeggiava con il suo maestro a Nassarco, costui cadde in un fosso ricolmo di melma. Ebbene, Pierrone non si scompose, continuò a discorrere come se nulla fosse accaduto. Dopo un po' Nassarco, tutto infangato, lo raggiunse e ben diversamente da come avremmo fatto noi. Si congratulò con il discepolo per l'impassibilità dimostrata. Diogene Laerzi, Vita dei filosofi. Resta sempre questo aspetto che oltre ad essere imperturbabile fosse anche un po' distratto. Diogene Laerzi racconta che quando usciva di casa non si curava di nulla e correva continuamente il rischio di finire sotto un carro o in un fosso. Visse incolume fino a 90 anni. Anche perché gli allievi, forse a turno, non la perdevano di vista un istante. Non lasciò nessuno scritto. Scrissero per lui i discepoli Timone, Enesidemo, Numenio e altri. È naturale che gli scettici richiamino alla mente i sofisti, e se non altro perché entrambi mettevano in discussione l'esistenza della verità. Tuttavia, esaminando con attenzione il pensiero delle due scuole, ci rendiamo subito conto della loro diversità. Come dire, i sofisti erano più avvocati, più liberi professionisti, in taluni casi più marchettari, mentre gli scettici erano più intellettuali. I primi negavano la verità e valorizzavano la parola per aumentare il loro potere contrattuale. I secondi invece intendevano raggiungere la patteia, il distacco dalle passioni. I sofisti trasferivano la fiducia dalla verità all'uomo. L'uomo è la misura di tutte le cose. Gli scettici più radicalmente non davano fiducia a niente e a nessuno, per principio, né alla verità, né all'uomo, né alla parola. Il loro motto avrebbe potuto essere: l'essere non è e non me ne importa niente. O come diceva Timone, non solo non mi interessa il perché delle cose, ma nemmeno il perché del perché. Aristocle, Apud Euseb, Praep Evang, 14.759 c. Scettici antichi. A cura di Russo, Utet, Torino 1978. Con gli stoici, semmai gli scettici avevano in comune qualcosa, il distacco dal corpo. Un giorno a Cipro, durante un banchetto, il tiranno Nicocreonte chiese ad Anassarco se aveva gradito al pranzo e costui, con la massima faccia tosta, rispose che l'avrebbe trovato ancora più di suo gusto se insieme alla frutta gli avessero servito anche la testa di un tiranno. Lì per lì Nicocreonte fece finta di niente. Qualche anno dopo, però, essendo naufragato a Nassarco sulle spiagge di Cipro, riuscì a vendicarsi. Imprigionatolo dentro un'enorme mortaia, lo fece colpire con pestagli di ferro dai suoi carnefici. Si dice che durante la tortura il poveretto aveva urlato: puoi pestare il sacco di Nassarco, ma non a Nassarco. Diogene Laerzi, Vita dei filosofi. Più o meno alla stessa categoria appartiene la famosa gag di Totò, nota anche come lo sketch di Pasquale. Due amici si incontrano, uno è Totò, l'altro è Mario Castellani, la sua spalla di fiducia. Totò è in preda a una risata convulsa. Perché ridi in questo modo? Chiede Castellani.
Perché 10 minuti fa, risponde Totò, è venuto un pazzo, un energumeno, che dopo aver gridato Pasquale se ne accaraglia mi ha dato un cazzato e mi ha rotto la faccia. E tu che hai fatto? Niente, che volevi che facessi? Mi sono messa a ridere. E quello che ha detto. Mi ha urlato Pasquale, sei un fettente, ti devo ammazzare di botte. E mi ha mollato altri 4 cazzate. E tu che hai fatto? Mi sono scompisciato dalle risate. Ho pensato tra me e me, chissà questo stupido dove vuole arrivare. E lui insisteva a picchiarmi, e mentre mi prendeva a calci, continuava a ripetere, Pasquale, sei la carogna, ti voglio vedere morto. E tu perché non ti sei ribellato? È che sono Pasquale io. Timone di Friunte, figlio di Timarco, era un ballerino. Nacque nel 322 anno più anno meno. E si trasferì ben presto a Megara, dove seguì le lezioni di Silpone. Era orbo e amante del vino. Si convertì allo scetticismo dopo aver conosciuto Pierrone. Il loro incontro avvenne per strada, mentre andavano allo stadio. Aristocle, un peripatetico che lo odiava, commentava l'episodio dicendo: «Oh Timone, oh uomo da poco, tu non credi in nulla. Come fai a dire di aver conosciuto Pierrone?» È lo stesso stupendo Pierrone, quel Fausto D, scusate. Mentre si avviava a vedere le gare pitiche, sapeva di andarci o camminava a casaccio come un rimbambito. È Aristocle, Apud Eusebio, circa 14-1661. Di Timone e di Friunte sono arrivati a noi solo pochi frammenti. Tra questi una frase: che il miele sia dolce mi rifiuto di assarirlo, ma che mi sembri dolce lo posso garantire. Diogene Laertia, vita dei filosofi. Gli scettici come Pierrone quindi non negano l'esistenza dell'apparire, ma solo quella dell'essere, della verità incontrovertibile. Uno scettico al limite potrebbe anche militare in un'istituzione religiosa o politica, fare il sacerdote, il soldato o l'assessore. L'importante è che assolve i suoi compiti senza credere dogmaticamente a quello che sta facendo. Saremmo forse tentati di condannare senza appello questo modo di pensare come immorale. Resistiamo invece alla tentazione, immaginiamo per un attimo quali cambiamenti avrebbe la nostra vita. Se in alcune situazioni, prima di partire lancia in resta, potessimo fermarci un attimo a pensare. Ciò che io adesso credo assolutamente vero, domani potrebbe essere solo probabile. Ebbene, questa è grosso modo l'epoché, la sospensione del giudizio, applicata all'alfanatismo delle Brigate Rosse, all'ubriacatura maoista del 68 e alle varie persecuzioni religiose che hanno insanguinato la storia. E immaginatene i risultati. Dopo Timone lo scetticismo passa la mano e il banco viene chiamato da un certo Arcesilao, figlio di Seute, nato a Pitane nel 315 a.C., fondatore dell'Accademia di Mezzo. Tutto ci si poteva aspettare dal pensiero greco, tranne che a guidare la pattuglia degli scettici venisse chiamato un platonico. In pratica era come scavalcare una specie di muro di Berlino. Arcesilao passava dal mondo sovrasensibile di Platone a quello pironiano della negazione totale. Certo, a pensarci bene, Socrate il sapere di non sapere lo aveva già usato, ma in chiave ironica, e sempre come Grimaldano per forzare la scoperta di una verità morale, la cui esistenza comunque non veniva mai messa in discussione. Arcesilao fusa le due dottrine e colorì di scetticismo tutta l'accademia.